Nella struggente canzone intitolata Mourir pour des idées, Georges Brassens prende in giro così i grandi oratori che predicano la rivoluzione in salotto. Les Saint-Jean Bouche d'Or qui prêchent les martyrs. Un verso che nell'altrettanto bella traduzione italiana, Morire per delle idee, il nostro indimenticabile Fabrizio De André rende così. Gli apostoli di turno che apprezzano il martirio, lo predicano spesso per 90 anni almeno. Nella lingua francese, infatti, l'espressione parler comme Saint-Jean Bouche d'Or è un modo per definire un discorso fatto con franchezza, attraverso uno stile diretto, privo di allegorie. L'origine del termine proviene da Giovanni d'Antiochia, patriarca di Costantinopoli tra il IV e il V secolo, santo per la Chiesa cattolica e la Chiesa ortodossa, chiamato Crisostomos, letteralmente bocca d'oro, per la celebre eloquenza del suo dire. Passando a cose più profane, oggi Saint-Jean Bouche d'Or è anche il nome di uno dei migliori vini bianchi di Francia, prodotto nel dominio di Solans, a pochi chilometri da Uzès, nel cuore della Provenza. Colore giallo dorato, profumo denso di confettura, sapore secco, un bicchiere di Saint-Jean Bouche d'Or accompagna il formaggio Rochefort e i dolci alla castagna. Il suo valore, così come il suo prezzo non economico, si deve alla paziente lavorazione che dopo la vendemmia fatta a mano prevede l'essiccazione degli acini d'uva su dei graticci e una fermentazione alcolica condotta in fusti di quercia. Artefici di questo capolavoro gourmand sono le suore del monastero cristiano ortodosso di Solans, che vivono intensamente la vocazione monastica dedicando il proprio tempo alla preghiera e all'agricoltura biologica, quest'ultima orientata alla lavorazione artigianale di prodotti alimentari. Il monastero è accolto in un'antica fattoria, in Provenza si chiamano mas, che le suore hanno acquistato e ristrutturato a partire dagli anni '80. Il vino Saint-Jean Bouche d'Or, omaggio alla patristica e all'eloquenza, è una delle produzioni più pregiate delle ospitali e intraprendenti monache. No, non siete finiti in un corso per sommelier, ma queste premesse sono necessarie per presentare il progetto della nuova cantina tutta in pietra, firmato da Gilles Perrodin, realizzata a fianco del monastero di Solans. L'architetto francese, classe 1949, fondatore dello studio Perrodin Architects, è docente alla Scuola di Architettura di Montpellier, oltre che appassionato viticoltore. E qui raccoglie gli esiti della sua personalissima ricerca sull'uso strutturale della pietra, compiuti soprattutto in Provenza, con la realizzazione di cantine vinicole. In questo caso, come vedremo, la pietra diventa una scrittura architettonica, densa di valenze poetiche e capace di comporre un universo di più profondi significati spirituali. Secondo Perrodin, i vincoli determinati dalla tecnologia delle costruzioni in pietra di grandi dimensioni sono numerosi. Una sola operazione è possibile: posare una pietra sull'altra, poiché si impongono il peso della materia, le sue rigorose regole d'assemblaggio e il suo implacabile sistema di forme. All'architetto non resta che fare un'opera di architettura. La pietra diventa allora un rivelatore di architettura. L'architetto è libero così di concentrarsi sull'essenziale, il silenzio e la luce, o se si preferisce, la materia e il senso. E ancora, per spiegare il progetto della nuova cantina, le parole dell'architetto richiamano addirittura le pratiche dell'ascesi monastica. Nel caso del monastero di Solans, la scrittura architettonica si basa sullo sguardo delle monache, che va dalla terra al cielo. È un movimento verticale, non è sulla superficie, è in profondità. Il ritmo serrato delle fessure di luce tradisce questo movimento luminoso, ma questa luce ritma ugualmente i luoghi di vita in un movimento vibratorio più o meno intenso, che segue le stagioni e che ne indica le variazioni instancabilmente identiche. Questa luce regna sulla superficie. Il doppio movimento verticale e orizzontale della luce fonda anche il senso di questa comunità religiosa, poiché il movimento verticale va dalla infinita disperazione della condizione umana alla profonda generosità della misericordia divina. La sua componente orizzontale permette di abbracciare
tutta la superficie dei destini umani che nascono e scompaiono senza ritorno sul filo delle stagioni della vita. La vita monastica trova il suo senso in questo doppio movimento verticale e orizzontale della luce. L'effetto all'interno è veramente straordinario e risponde perfettamente anche a ragioni funzionali. Nel grande spazio dove si lavorano gli acidi per le Saint-Jean-Bouche d'Or, la luce penetra dalle strette e profonde fessure del muro e crea un ambiente adatto alle fasi di preparazione del vino. L'edificio, fondato su una pianta rettangolare che misura 16 x 43 metri, è organizzato su 2 livelli ad altezze leggermente sfalsate ed ospita locali per la produzione e la vendita dei vini e delle confetture. A parte i solai con travature in legno, il volume compatto è interamente costruito con una pietra calcarea locale, conosciuta come Pierre du Gard, qui utilizzata principalmente in blocchi assemblati a secco di circa 2 metri per 1 metro e altezze variabili da mezzo metro a 1,20 m. Perrodin costruisce un muro perimetrale formato dalla sovrapposizione dei grandi blocchi di pietra, sul quale ritaglia un ritmo continuo di strette aperture a tutta altezza. Il risultato è un sistema trilitico, cioè una struttura formata da 2 elementi verticali, i piedritti, e un terzo elemento appoggiato sopra di essi, l'architrave. Questo antichissimo metodo costruttivo è applicato nella nuova cantina del monastero di Solans. Il suo muro di pietra con strette aperture assolve una doppia funzione, materiale e spirituale. Dall'esterno lo sguardo non penetra tra i blocchi lapidei, mentre all'interno i tagli di luce di paesaggio definiscono lo spazio. Così Gilles Perrodin esprime in modo eloquente la sua concezione architettonica, come un Saint-Jean-Bouche d'Or di ottima annata.